Destra 4 su Crenale, dritto, per cento, sinistra 6, 80, Crenale, cento su avvallamento, destra 4, si restringe, diventa 3, sinistra 4, media, curva difficile, con vesta 60, stai al centro su 2, Crenale, destra 6, sinistra 6, non tagliare 150, attenzione, si restringe, sinistra 5, non tagliare, curva difficile, con vesta, attenzione, stai al centro su Crenale, salto, frenavo, sinistra 1, e destra 1, media, in sinistra 1, lunga, e destra 3, lunga, non tagliare, si apre, su Crenale, 60, cautela, destra 6, in sinistra 5, non tagliare, dopo il vivo, in Crenale, destra 6, in sinistra 5, lunga, Crenale, 80, Crenale, destra 6, lunga, si restringe, diventa 5, non tagliare, Crenale, possibile, salto, 60, curva a destra 3, non tagliare, e Crenale, possibile, salto, sinistra 6, in destra 5, lunga, in sinistra 3, lunga, 60, destra 3, in sinistra 5, si restringe, non tagliare, 150, sinistra 6, attenzione, destra 6, roccia all'interno, 200, destra 6, su Cunetti, sinistra 5, destra 6, 120, destra 4, lunga, 60, sinistra 1, media, sinistra 6, media, Crenale, in destra 6, media, si restringe, diventa 4, sinistra 6, e Crenale, in destra 5, media, si restringe, diventa 2, non tagliare, 60, sinistra 2, lunga, 60, destra 2, lunga, non tagliare, Crenale, 80, sinistra 5, lunga, Crenale, possibile, salto, 80, attenzione, sinistra 4, lunga, stai al centro, in destra 5, media, non tagliare, tieni la destra su Crenale, sinistra 4, lunga, in attenzione, destra 2, lunga, stai al centro, 170, attenzione, salto, destra 5, si restringe, non tagliare, sinistra 6, in sinistra 6, lunga, 80, su Cunetti, destra 6, in sinistra 6, in destra 5, si restringe, non tagliare, è scivoloso, stai al centro, in sinistra 6, 60, Crenale, salto, e tieni la sinistra su Crenale, attenzione, Crenale, destra 6, si restringe, diventa 5, si restringe, 60, Crenale, possibile, salto, destra 3, lunga, 60, sinistra 2, continua per 80, dopo Piazzola, in destra 6, in Crenale, possibile, salto 60, tieni la sinistra su Crenale, destra 6, lunga, in sinistra 6, e in destra 2, media, non tagliare, sinistra 3, lunga, tieni la destra su Crenale, 80, destra 6, su Picclo, Crenale, in sinistra 4, 80, sinistra 6, 80, su Picclo, Crenale, sinistra 6, 80, destra 2, lunga, non tagliare, 150, attenzione, tieni la destra su Crenale, sinistra 4, media, non tagliare, poi Picclo, Crenale, in Cunetta, in sinistra 5, media, e destra 6, in sinistra 6, su Cunetta, si restringe, stai al centro, 60, sinistra 6, media, e destra 5, non tagliare, in sinistra 5, media, in destra 5, media, 80, tieni la sinistra su Crenale, e destra 1, lunga, sinistra 6, sinistra 4, media, su Crenale, possibile salto, sinistra 6, e destra 1, lunga, Crenale, sinistra 5, destra 4, su Appallamento, sinistra 6, continua per 80, destra 2, media, e destra 6, sinistra 6, 130, tieni la destra, dopo il video su Cunetta, si restringe 100, destra 6, attenzione, rallenta, 60, su Crenale, destra 4, non tagliare, e sinistra 5, lunga, dopo il video, destra 6, sinistra 6, attenzione, 100, tieni la sinistra su Crenale, destra 4, lunga, non tagliare, in attenzione, sinistra 6, Crenale, possibile salto, sinistra 6, stai all'interno, destra 6, sinistra 6, e sinistra 4, media, destra 5, non tagliare, 100, sinistra 1, lunga, si restringe, si restringe, 60, destra 6, 60, sinistra 6, 60, sinistra 6, con attenzione, Cunetta, si restringe, sinistra 6, destra 6, destra 6, continua per 80, si restringe, diventa 5, continuo, in sinistra 3, lunga, e destra 6, intieni la sinistra su piccolo Crenale, 60, tieni la destra su Crenale, e attenzione, sinistra 6, in destra 1, continua per 100, 80, destra 4, si restringe, sinistra 5, media, 80, Crenale, destra 6, lunga, poi sinistra 6, e destra 6, lunga, curva sinistra 1, sinistra 4, continua per 80, Crenale, destra 1, lunga 80, sinistra 5, non tagliata, destra 6, in sinistra 3, e destra 4, media, e sinistra 5, lunga, e destra 6, 60, tieni la sinistra su Crenale, 120 a traguardo,